Ah, mi sono appropriato del canale di Akiteru Ah, bentornati, non si sa se l'ultimo trailer, un altro trailer di Silent Hill 2 Remake Stavolta il trailer si chiama Story Trailer Perché fondamentalmente è l'unica cosa che ci importa Non di quel combat trailer dell'altra volta, fosse stato almeno bello Andiamo pesantemente a vedere cosa è successo Io sono un trailer, io sono un trailer I think James? Honey? Did something happen to you? After we got separated in that long hallway? Are you confusing me with someone else? You were always so forgetful Remember that time in the hotel? Are you taping again? Come on I don't know why, but I just love it here It's so peaceful In my restless dreams I see that town You promised you'd take me there again someday But you never did Well I'm alone there now In our special place Just put the gun to their head You can't just kill someone Because of the way they looked at you You should see your face, too Let go I'm sorry Laura, but I can't let you just run around this place You might get hurt Hurt by what? This place is different from what I remember I don't think she's here anymore This whole town Might be best if you just get out of here Yeah, you're right You said you took everything But you forgot that videotape we made How do you know about that? Aren't you Maria? I'm not your man So you are Maria I am If you want me to be How do you know about Mary? You see it, too? For me, it's always like this It doesn't matter who I am I am here for you, James You see? I'm real Ti devo dire È il miglior trailer finora Finalmente, Eddie La scena delle sbarre Per me è identica Identica Non parlo solo a livello visivo Parlo anche a livello di sensazioni Mi trasmette le stesse esatte cose Eddie? Boh, ci sta Eddie, secondo me, fa ancora più paura Una cosa che non mi è forse piaciuta tantissimo Non sono, secondo me, riusciti molto bene Cioè, magari Non parlo di quello che si vede nella cassetta Parlo del filtro che viene usato Io intanto l'avrei fatto in bianco e nero Il filmato originale era in bianco e nero E questi sono i frame Che più ti fanno venire voglia di giocare al gioco Perché effettivamente io credo che la cosa più bella A livello videoludico sia Girare per la città Sicuramente più bello Dei trailer che abbiamo visto prima Per quanto riguarda Eddie sono d'accordo L'unica cosa che ho visto è che c'era un gameplay Ecco, questo qua Vc Nel band Stasciano il primo trailer Mary Could you really be in this town? In my restless dreams I see that town Silent Hill You promised you'd take me there again someday But you never did Well, I'm alone there now In our special place Waiting for you Beh, qua c'è poco radire Nel senso Bravi Nel senso Comunque è la scena spiccificata Guarda l'originale Qua non è che ti puoi mettere a dire Ah, guarda che schifo che hanno fatto No, no Oppure guarda che capolavoro Non si vede là Preso Incollato Basta Era più bella l'immagine Incollata Ma è vero Cioè io Questa cosa non ne parla mai nessuno Ma c'è letteralmente Un PNG spiaccicato Sul cielo Dovevano attaccare il PNG Questa che è letter A name on the envelope said Mary My wife's name It's ridiculous Couldn't possibly be true That's what I keep telling myself Mary died of that damn disease three years ago So then why am I looking for her Our special place What could she be? This whole town was our special place Comunque Ci sono delle parti Ci sono delle parti dove dicono le frasi E sembrano identici E poi delle scene di doppiaggio Dove sembra che parlano annoiati Che si stanno rompendo le scatole Bello che parte così Che strano Che brutta sta mappa È uguale all'originale Non c'è È brutta Io queste stronzate Non sono stronzate Non sembra vecchia C'è Ecco io adesso sono interessato A sapere se hanno schippato questa parte Dove si passeggia Madonna Ma nebbia Wow Bello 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 Il resto delle cose in realtà O me le guardo per i fatti miei O eviterò di guardarle Perché non voglio spoilerarmi troppo Ciao Ci vediamo quando uscirà il gioco O al prossimo trailer O quando mi farò vivo Per qualsiasi altra cosa Ciao Ciao